Diamo tensione. Il canale buono LED acceso, il canale KO, guardate cosa succede. Se tocco il circuito stampato e spingo leggermente, ecco che il LED si accende, vedete? Spingo e lui si accende. Questo è sintomo di un cattivo contatto da qualche parte, quindi c'è probabilmente una pista che si è staccata dal circuito stampato e non fa bene contatto. Lo fa solo se tengo premuto. Ciao a tutti e benvenuti in laboratorio. Chi volesse presentare un proprio progetto può scrivermi all'email qui sotto, perché sto per preparare la puntata 4 dei progetti in sintonia, dove vediamo i progetti dei diversi utenti in modo da poter dare nuove idee a tutti voi che seguite. Nell'episodio di oggi abbiamo due epic fail, ossia due fallimenti di riparazione. Ci tengo particolarmente a pubblicarli perché le riparazioni secondo me sono belle quelle che riescono, ma anche quelle che non riescono, perché ci insegnano qualcosa. In particolare, ognuno di noi deve trovare un punto oltre al quale si deve chiedere se la riparazione ha senso, è sostenibile e conviene proseguire. Questo da un punto di vista di investimento di tempo, ma anche economico per i costi che si devono sostenere per poter riportare l'oggetto in vita. Inoltre che esistono alcune riparazioni cosiddette impossibili, cioè dei guasti difficilissimi da recuperare. In questo episodio quindi vedremo un primo tentativo di riparazione su un mini TV CRT bello datato, e poi vedremo la parte 2 della riparazione dell'amplificatore Sony TAF444. In episodio 1 avevamo fatto tutta una serie di ragionamenti, ero riuscito a ripristinare il BIAS di un canale guasto, ma questo si muoveva di parecchio. In questo secondo episodio riuscirò a stabilizzare il BIAS di questo canale, farò dei tentativi, ma accadrà qualcosa di terribile. Vi consiglio di seguire il video fino in fondo perché contiene molte considerazioni sul progetto, in particolare di questo amplificatore Hi-Fi a MOSFET, che possono comunque tornare utili in generale per chi ripara, ma anche per chi progetta. Detto questo, vi auguro una buona visione. Ciao! Oggi abbiamo sul banco questo mini televisore tedesco Telestar 4004 CRT. Ci è stato detto che non funziona più. Come sempre, per evitare guai e eseguire un'accensione in sicurezza, utilizziamo questo carico costituito da due lampadine in serie su uno dei conduttori che porterà l'alimentazione a questo televisore. Quindi se ci fosse un cortocircuito, al limite accenderemo la lampadina, ma risparmieremo dei danni e soprattutto l'intervento delle protezioni a monte. Facciamo un esempio con un cortocircuito, quindi una chiusa su se stessa. Se la inserisco dentro e do tensione, ecco qua, lampadine accese proprio in virtù di questo cortocircuito. Inseriamo la spina del TV, diamo tensione, ok, c'è tensione, non succede nulla, spingiamo sul bottone di accensione. Ai ai ai, un brutto rumorino questo, Proviamo a cambiare il volume, luminosità, niente. Questo rumore mi fa pensare a una scarica ad alta tensione. Spegniamo subito. Questo oggetto ha molti anni, si vede, è decisamente non ingiallito ma immarroncito. Antenna stilo, qui dietro abbiamo la parte di alimentazione, 220 V 50 Hz, 12 V continua, con questo connettore particolare a 6 poli, 220 a indicare la tensione di rete. Questo secondo me potrebbe essere un fusibile, ok. Per aprirlo direi che è sufficiente rimuovere questa vite e questa qui sotto. Ora è libero di muoversi, lo apriamo, è organizzato in due sezioni. Qui nella parte posteriore direi che c'è lo stadio di conversione che dalla 220 V con il trasformatore crea poi una tensione probabilmente 12 V continua, come abbiamo letto prima nel retro del coperchio. Riconosciamo l'ingresso antenna, un bello schermo,
diversi sintonizzatori a radiofrequenza, probabilmente differenziati per VHF e UHF. Qui la parte posteriore del tubo catodico. Ho lasciato sempre le lampadine inserite, ho calato la luminosità, così se ci fosse qualche scarica la vedremo più facilmente. Diamo tensione, spingiamo sul pulsante. Allora, vedo della luce qui, sul tubo catodico. Sì, proprio all'interno, Prima di dichiararlo irreparabile, proviamo a fare qualche movimentazione. Questa è la famosa ventosa con i 2 elettrodi, l'ho staccata, adesso magari la puliamo un po', cerchiamo di assicurare che i contatti siano tutti buoni. Riassunto delle puntate precedenti, questo amplificatore aveva un canale guasto e l'altro funzionante. Su quello guasto siamo intervenuti sostituendo tutti i transistor dei prefinali driver e sugli stadi di pilotaggio per il BIAS, in particolare il moltiplicatore di VBE. Al posto dei MOSFET finali ho inserito 2 resistori di potenza, proprio perché fino a che non si stabilizza il canale, appena inserisco un finale in sostituzione rischio di bruciarlo, proprio perché le VGS di controllo non sono stabili. Nell'ultimo episodio sono riuscito a impostare tutte le tensioni del canale correttamente, ma abbiamo ancora un problema di shift. Cioè in pratica la polarizzazione di un canale, invece di stare centrata esattamente a metà fra la tensione positiva e la tensione negativa, è fluttuante, si può muovere verso il più o verso il meno a seconda del momento. In particolare questo può dipendere dalla temperatura. C'è sicuramente qualche componente che, andando in temperatura, cambia la sua polarizzazione e mi sposta tutto il canale, introducendo questo offset. Con riferimento allo schema, l'ultima volta abbiamo lavorato su questo stadio e abbiamo visto che la corrente che passa su questi diodi è piccola e tutto questo moltiplicatore di VBE si muove in alto e in basso, portando a una polarizzazione non corretta per i MOSFET finali. Leggendo nei commenti della parte 1 è arrivato un aiuto da casa. Sembrerebbe che in qualche forum sia scritto che è molto importante il condensatore C500, questo qua posto proprio dal controllo volume. Questo condensatore elettrolitico difatti si trova su un ramo del primo stadio, che è uno specchio per fornire una corrente costante, pilotato da un BJT, di modo che avremo delle caratteristiche ottime sul bilanciamento dei rami. Quindi un tentativo che possiamo fare subito così al volo è la sostituzione di questo condensatore. Dovrebbe trattarsi di un 4,7 micro 50 volt elettrolitico, visto il simbolo. Sappiamo in generale che gli elettrolitici sono delle bombe a mano, specialmente in apparecchiature datate. Quindi se questo condensatore si fosse degradato nelle sue caratteristiche di capacità e ESR, si potrebbe effettivamente giustificare uno sbilanciamento del canale, proprio perché invece di far passare la sola componente alternata, magari introduce un offset che sbilancia il nostro stadio. Il condensatore C500 si trova qui, è questo elettrolitico, ha il gemello che è C600 sul canale funzionante. Provvediamo a disaldarlo. Da un'analisi iniziale non sembra essere presente alcun condensatore visibilmente degradato. Tipicamente gli elettrolitici tendono a gonfiarsi e li si riconosce abbastanza facilmente dalla capocchia. Sulla parte superiore di solito si vede questa croce che serve proprio per facilitare l'apertura del condensatore in caso di esplosione. Diamo un'occhiata a questo condensatore marcato Anodia, 4,7 micro 50 volt nominali, viene rilevato con 3.13 micro, quindi decisamente in perdita, alla frequenza di 1 kHz, ci va bene, è una frequenza di riferimento per il mondo audio. Vediamo gli altri parametri.
Questa è l'impedenza, sempre 1 kHz, l'ammettenza, ai ai ai, meno 71 gradi invece dei 90 ideali, un valore di impedenza equivalente di 48 ohm e nell'impedenza in forma complessa una parte resistiva di 15 ohm, che sarebbe il nostro parametro ESR. Per un condensatore piccolo a bassa tensione i valori di ESR possono essere anche elevati, nell'ordine appunto dei 10 ohm, 15 a dire il vero mi sembra un po' tanto. Questo è un tema molto interessante perché i valori di riferimento standard non esistono, ossia ogni costruttore fornisce delle tabelle dei valori di ESR tipici e non è sempre facile capire se un tale valore possa andare bene oppure no. Misuriamo i parametri di un condensatore nuovo in sostituzione della Capson, capacità 4.35 a 1 kHz, impedenza 3.83, quindi decisamente più bassa rispetto ai 15 che abbiamo visto prima, la parte reattiva 36, quindi più bassa rispetto al 45 di prima, misurata a 1 kHz, e questo rispecchia giustamente il fatto che la capacità è superiore. Quindi a 1 kHz avrà una reattanza inferiore. Ricordiamo che la parte reattiva è 1 su omega C, quindi se C è più grande la reattanza è più piccola. Questa è l'ammettenza e qui abbiamo la misura meno 84 gradi, quindi più vicini ai meno 90, e questo è il modulo, quindi la somma vettoriale della parte reattiva e resistiva. Lo strumento della PIC è eccezionale, però costa un po'. Allora abbiamo proposto questa versione di ESR Meter in kit, quindi utilizziamo questo multimetro, un circuito stampato che viene messo dentro e i componenti, e lo rendiamo disponibile a chi volesse autocostruirselo, lascio il link in descrizione, per effettuare la misura del parametro ESR fondamentale in queste applicazioni. Se metto i terminali in cortocircuito ho il LED e l'ago che va a fondo scala, la taratura dell'ago sullo 0 la effettuo con un condensatore buono, quindi diciamo quello che abbiamo preso. Vedete, qua siamo praticamente a 0. Se prendo il condensatore che abbiamo rimosso dall'amplificatore, ripeto la stessa misura, ai ai ai, come vedete abbiamo una componente resistiva importante. Difatti questo strumento utilizza un segnale di test a 100 kHz e se il condensatore è buono, la parte reattiva fa passare solo l'alternata e quindi avremo il fondo scala. Viceversa, se esiste una componente resistiva parassita, questa introduce una componente continua che viene rilevata appunto dall'ago dello strumento. Per valutare se questo canale è shiftato verso l'alto, come spero, metteremo il negativo del multimetro qua sullo 0, quindi nel punto comune fra C609 e C509 dei due canali, e vediamo il potenziale qua al catodo del diodo LED, che è responsabile del bias di questo stadio. Dovremo trovare una tensione leggermente negativa, meno 2,2 volt. Ho piazzato i due coccodrilli, diamo tensione, partiamo da meno 38 volt, sappiamo però che c'è un adeguamento, il punto di lavoro piano piano si dovrebbe assestare, eccolo infatti, vedete che sta cominciando a salire, bene, questo deve calare fino a circa meno 2 volt, vediamo, sembra piuttosto che si fermi a una tensione intermedia, meno 16, comunque di sicuro quel condensatore ha spostato l'offset, perché su questo punto io spesso misuravo meno 38 e non si schiodava. Almeno adesso c'è un passaggio di corrente. Anche la luminosità del LED è cambiata, vedete che è acceso in maniera meno intensa. Ricordiamo che il LED è stato scelto per avere 3 giunzioni circa di VBE come moltiplicatore e poi perché ha un coefficiente di temperatura negativo di circa meno 2 mV a grado. Questo serve per stabilizzare termicamente il bias. Difatti, se la temperatura aumenta, la tensione di soglia del diodo LED cala e quindi riaggiusta il bias. Questo condensatore che abbiamo sostituito è giusto che influenzi il punto di riposo dell'amplificatore perché si trova su un ramo dell'amplificatore differenziale. Ora andiamo a staccare questo resistore, il R516, che collega l'uscita con il differenziale. In pratica stiamo staccando il ramo di feedback, la retroazione che riporta parte del segnale in uscita in ingresso proprio per stabilizzare il canale e cercare di linearizzare il più possibile la risposta. Osserviamo sempre il potenziale sul diodo, accendiamo,
Attenzione, questa volta siamo completamente sbilanciati verso l'alimentazione positiva, 31 volt. Questo comportamento ci torna perfettamente perché se è aperta R516, questo ramo del differenziale è completamente flottante. Significa che questo stadio non avremo la corrente qua estratta in base, questo stadio è spento e quindi tutto questo nodo finisce alla tensione positiva, come abbiamo visto. Con l'occasione ho misurato il valore di resistenza R516 e corrisponde proprio a 100k. Ho ricollegato il resistore di feedback, otteniamo in questo punto circa meno 13 volt e in questo punto 38 volt. Quindi questo che è il moltiplicatore di VBE formato da questo transistor BJT e da questo diodo LED che equivale a circa 3 diodi, questo moltiplicatore di VBE in realtà non sta funzionando perché la tensione ai suoi capi è troppo elevata. Appunto la tensione positiva è meno 16, quindi addirittura 40 volt. In queste condizioni i MOSFET si brucierebbero subito perché su questo MOSFET ho rilevato circa 30 volt fra gate e source e su quest'altro meno 13. La situazione normale, se tutto è bilanciato, dovrebbe invece avere circa 2 volt di VGS qua e circa meno 2 volt di VGS qua. Difatti queste sono le tensioni VGS che ritrovo nel canale funzionante. Ragioniamo sullo schema elettrico. Questo punto deve trovarsi idealmente a meno 2,2 volt. Abbiamo visto che è andato a meno 38, poi a meno 11, addirittura positivo, e quindi per regolare la tensione in questo punto dobbiamo regolare la corrente di questa catena che ho evidenziato in giallo. Questo è un amplificatore di classe A costituito da questi due transistor, poi abbiamo il VBE multiplier con il LED in serie e infine questo transistor che fa parte dello specchio di corrente. L'elemento che determina la corrente è proprio il VBE multiplier. Difatti, agendo su questo trimmer impostiamo la corrente che dal collettore deve fluire sull'emettitore e questo trimmer è proprio quello utilizzato per il bias dei finali. Facciamo dunque la misura su questo punto per ottenere meno 2,2 volt e agiamo sul trimmer. Nel frattempo ho sostituito nuovamente il LED perché mi è arrivato il pezzo originale, quindi con la stessa identica sigla di quello che si era guastato. Siamo a meno 12,6, vediamo se agisco sul trimmer. Sì, vedete che agendo piano piano riesco a portare la tensione a meno 2,2. In pratica sto impostando la corrente di bias. Questa cosa l'altra volta non riuscivo a farla perché c'era quel condensatore che abbiamo sostituito prima che mi sbilanciava tutto il ponte. A dire il vero è un po' ballerina, forse anche il trimmer andrebbe riguardato, comunque circa vedete che balla fra meno 1,7 e meno 2,2. Ho rimosso il trimmer RV500 che era posizionato qui, secondo me è molto critico perché non tiene per niente la posizione, è molto smollato. Lo sostituisco con un trimmer multigiro, questo a 20 giri, lo saldo nella stessa posizione. Con il trimmer multigiro si riesce effettivamente a essere più precisi, però la regolazione non è stabile. Dopo un poco la temperatura cambia, sappiamo che il moltiplicatore di VBE è molto sensibile alla temperatura, in questo momento non ci sono i finali attaccati al dissipatore, quindi non abbiamo un reale feedback. Ragazzi, siamo arrivati al momento del dunque, perché lungo questa catena ho cambiato tutti i transistor tranne il moltiplicatore di VBE. Inoltre mi viene un sospetto anche su questo condensatore che guarda caso è quello che poi stabilizza il nostro moltiplicatore. Infatti abbiamo visto che è molto instabile. Allora dobbiamo sostituire questo perché secondo me è un problema di temperatura. Abbiamo visto che appena cambia la temperatura il punto di lavoro cambia molto, quindi questo transistor secondo me non va bene. Inoltre anche questo condensatore ha qualcosa di sospetto. Difatti appena si accende l'amplificatore non parte subito il nostro moltiplicatore, il LED si accende addirittura con diversi secondi di ritardo. Quindi mi viene da dire che questo condensatore non si carica immediatamente. Per sostituire questo moltiplicatore di VBE dobbiamo prendere in considerazione le sue caratteristiche. È un 2SD2012 che ha 60 volt di tensione massima fra collettore e emettitore, una corrente di collettore di 3 A e un guadagno che è compreso fra 100 e 300 tipicamente. Quindi dobbiamo selezionare un transistor abbastanza simile. Cercando fra quello che ho in casa ho identificato il BD243CG, che è un transistor che ha una tensione collettore emettitore di 100 volt superiore, una corrente di 6 A
e un guadagno che è un pelo più basso, parte da 40 al minimo, però è confrontabile, quindi anche se il guadagno sarà un po' inferiore, ricordiamoci che lo possiamo recuperare perché qua abbiamo la taratura con il trimmer per il bias del nostro circuito. Ho sostituito i due resistori che avevo messo al posto del MOSFET, ho aumentato un po' il valore, sono passato da 68 ohm a 1K perché effettivamente scaldavano molto in simulazione. Tanto mi serve comunque assorbire un po' di corrente e soprattutto fare vedere il punto di zero, perché ricordiamo che il punto di zero in comune fra queste due resistenze, che sarebbero appunto i sostituti del MOSFET, viene preso in retroazione dal differenziale, quindi per forza dobbiamo mettere un carico equivalente. Mentre sostituivo i componenti mi sono accorto che c'era la pista qua del condensatore elettrolitico che non toccava bene, e questo mi spiega perché ci metteva così tanto ad accendersi il LED. In pratica il condensatore elettrolitico era collegato, ma con un collegamento decisamente precario, secondo me con un bel po' di resistenza, e metteva una costante di tempo esagerata. Inoltre, siccome ho utilizzato un trimmer multigiro da 1 kΩ e quello originale era da 2 kΩ, ho aggiunto un resistore serie da 1K che mi farà da zavorra, tanto il valore di taratura si trova nella parte alta della resistenza del trimmer, diciamo da 1 kΩ in su. In questo modo riuscirò ad avere una zavorra da 1K e una regolazione molto più fine del bias. Questo era il vecchio transistor 2SD2012, dettaglio da non trascurare. Il package è un TO220F, significa che qua è isolato, quindi era stato attaccato al dissipatore senza problemi. Il BD243 invece non è isolato e quindi ho previsto un foglio isolante qui dietro sul dorso per isolare il collettore rispetto al dissipatore. Attenzione, questo è fondamentale, altrimenti si possono fare grandi guai. Ecco che abbiamo in pista quindi il nuovo transistor, il BD243CG, il trimmer 1K multigiro, qua abbiamo 20 giri su 1K, la resistenza di zavorra sta sotto, diamo tensione. Il canale buono LED acceso, il canale KO, guardate cosa succede, se tocco il circuito stampato e spingo leggermente, ecco che il LED si accende, vedete? Spingo e lui si accende. Questo è sintomo di un cattivo contatto da qualche parte, quindi c'è probabilmente una pista che si è staccata dal circuito stampato e non fa bene contatto. Lo fa solo se tengo premuto. Per compensare il guadagno diverso di questo BD243 ho messo un LED rosso che ha una caduta decisamente più bassa, 1,4 volt contro i 2,2 di quello che avevo in precedenza. Questo compensa appunto il guadagno e con il trimmer multigiro sono riuscito a ottenere esattamente meno 2,2 volt sul catodo di questo diodo come indicato a schema. Breve aggiornamento delle ultime 4 ore. Ragazzi, porto pessime notizie. Stavo bilanciando questo canale 1 e ho visto che oscillava abbastanza, cioè una volta tarato il bias in maniera precisa, dopo un po' di funzionamento, e qua siamo con le resistenze simulate, comunque il bias si muove di continuo. Quella famosa tensione di 2 volt ha dei momenti in cui va a più 28 e a meno 28 e questo è una condizione pessima per i MOSFET. Attualmente i due MOSFET sono simulati con delle resistenze di carico. L'altra cosa veramente sconcertante è che l'altro canale, senza far nulla, ha preso completamente fuoco. E secondo me il motivo è lo stesso, perché ho visto in diretta praticamente, e mi dispiace di non averlo potuto filmare, perché stavo comunque facendo delle riprese preparatorie a questo, ma mai mi sarei aspettato che questo canale andasse in tilt. In pratica ha preso fuoco questo MOSFET e ha fatto tutta questa zona completamente bruciata. Qua, ponenti qui nella zona sono completamente andati, carbonizzati. Ecco i finali del secondo canale che sono andati in tilt, guardate su questo, J200, il MOSFET, guardate, da questo punto è uscita una fiamma che è andata avanti per un pochino e ha degradato anche tutto quello che è lì intorno. Non capisco come mai così all'improvviso sia successa questa cosa. Allora cosa ho fatto? Come per il canale originario, anche per questo ho sostituito i MOSFET con dei resistori e dato tensione piano piano, ma purtroppo abbiamo degli altri problemi nello stadio a monte, quindi questo guasto si è tirato dietro
anche il prefinale di sicuro e purtroppo anche il differenziale d'ingresso. Sto parlando di questo, che è un 2SC 2259, che integra due transistor BJT completamente matchati proprio per fare un ottimo differenziale. Questo tipo di componente da trovare è realmente difficile. Lo si può anche trovare, ma a dei costi assolutamente assurdi. Questa è solo una parte dei componenti che ho già sostituito. Esistono anche tutti gli elettrolitici, altri resistori carbonizzati che ho buttato via. Quindi siamo già a un numero di guasti molto elevato, il che mi fa arrivare a una conclusione. Mi sono informato per recuperare gli originali e grazie ad Alfonso M di Bari abbiamo avuto anche una quotazione con dei prezzi ragionevoli, siamo sui 6-10 euro per componente, però sono tanti, e a questo punto arriva una considerazione secondo me molto importante. Come sapete io non sono un riparatore di professione e quindi il mio video è piuttosto di tipo divulgativo. Colgo l'occasione per studiare gli schemi, cercare di capire le dinamiche di guasto, cercare di capire come migliorarli, però anche io sono arrivato a un punto in cui mi chiedo se vale la pena proseguire. Intendo dire che il numero di guasti e il deterioramento del circuito stampato è tale che l'operazione comincia a diventare poco sostenibile anche dal mio punto di vista. Purtroppo sui materiali datati con molti anni la qualità del circuito stampato dopo le rilavorazioni può subire parecchie alterazioni. Sono saltate diverse pad, nonostante sia stato molto attento col saldatore, inevitabilmente qualche pista è saltata via durante l'esplosione del MOSFET e ho dovuto rifare delle filature. Inoltre esiste un'instabilità. In pratica abbiamo visto prima che se spingo e fletto leggermente il circuito stampato abbiamo dei contatti, se tolgo no. Quindi di sicuro in questa zona, anche a livello di piste, abbiamo dei problemi di connessione. Chiaramente uno potrebbe provare a rifare tutti i collegamenti filati, ma è comunque una situazione instabile. Tenuto anche conto del fatto che questo circuito è molto sensibile al bias. Difatti, nonostante sia riuscito a regolarlo in maniera stabile, poi con la temperatura e a seconda del carico ho visto che si muove di parecchio, portando in quella condizione malefica per cui al gate del MOSFET arrivano più 28 meno 28 e quindi saltano direttamente. Per questo motivo, anche se mi scoccia molto, devo decidere di rinunciare a proseguire. La cosa importante comunque è rendersi conto che può esistere in alcune riparazioni un punto oltre al quale, fra virgolette, non conviene andare avanti. Nel mio caso ho stimato il tempo necessario a ripristinare tutto, il costo necessario a ripristinare tutto e comunque non sono convinto che questo schema sia robusto. Cioè la mia paura è che anche se si risistemasse tutto è un oggetto estremamente instabile, proprio per la particolarità dello schema. Per questo motivo ho deciso di non andare avanti. Spero comunque che i contenuti che abbiamo visto nella puntata 1 e nella puntata 2 siano stati utili per capire gli schemi e i principi di funzionamento e magari su altri piccoli guasti possono aiutare qualcuno che si li ritrovi simili. Il mio consiglio è comunque con questo tipo di oggetti andarci veramente con i piedi di piombo, non sostituire direttamente i MOSFET perché basta una piccola instabilità che quelli saltano. Comunque consiglio di lavorare con dei resistori equivalenti che tirino una corrente media tale da far funzionare poi il differenziale in ingresso in maniera praticamente quasi nominale. Quindi dichiaro questo oggetto da parte mia non riparabile, lo tengo comunque da parte perché contiene delle parti che potrebbero tornare utili per altre riparazioni e anche se non sono riuscito ad arrivare in fondo a questa riparazione sono comunque contento perché ho imparato tante cose e spero che la cosa sia vera anche per voi. Detto questo, io vi ringrazio per aver seguito il video, se vi è piaciuto o vi è stato utile un bel pollice in su, io vi saluto. Ciao e alla prossima! Access denied. Awaiting response.